Le malattie professionali sono un altro spaccato, perché Sì. parliamo di incidenti, quindi il fatto che capita, ma la malattia invece si manifesta invalidante o può essere anche una malattia che porta a conseguenze mortali. Certo. Sono annoverate nelle vostre ricerche? Allora, in questi dati che ho oggi io non abbiamo dati relativi alle malattie professionali specifici, però ho piacere di parlare di questa cosa perché nelle aziende ancora oggi si presta molta attenzione all'infortunio ed è giusto che sia così. Però, come dicevo prima, molte aziende hanno iniziato a ridurre gli infortuni in modo molto importante, arrivando addirittura ad avere 0 infortuni. E queste aziende incominciano a preoccuparsi dell'altro fattore, che è appunto la malattia professionale. L'esempio, perché prima lei mi ha fatto un esempio a cui non avevo neanche pensato, con una malattia va a pensare l'asbestosi, altre malattie, invece potrebbe essere semplice mal di schiena. Esatto, no, ma è proprio così, cioè la prima malattia professionale come numero, diciamo, di casi denunciati sono le malattie collegate con la postura, ossia io ho più usato il termine mal di schiena, cioè con la movimentazione di pesi, carichi, pesanti, fatti eccetera. in un certo modo. E la cosa da un lato è anche facilmente comprensibile perché è un'attività lavorativa diffusissima, la maggior parte dei lavori richiede di spostare dei pesi, quindi quasi tutti noi durante la nostra giornata lavorativa spostiamo pesi più o meno pesanti. Per cui tutti lo fanno, probabilmente molti lo fanno male ed ecco che alla fine, perché la malattia professionale dà un risultato a distanza di anni, no? È più subdolo rispetto all'infortunio. L'infortunio accade immediatamente, cioè causa-effetto immediato e si capisce. La malattia professionale invece dà risultati negli anni, quindi negli anni si capisce che quella persona è stata soggetta a una movimentazione eccessiva, scomoda, eccetera.